Mi avevo avvisato Eni, però sono un po' preoccupato Allora abbiamo Grandi, Baldi, Kick the Buddy e Momo Pure, se ne ha aggiunto un altro Sì, beh, perché qua arrivano, capito? Fanno la festa, diventano tutti amici E sono sempre contenti tra di loro Ho notato Allora, guardiamo almeno l'equipaggiamento per capire un pochettino come la situazione Che mi sembra buono comunque, dai Sì, ma sai, quando l'equipaggiamento è buono, è negativo Perché vuol dire che è difficile Vabbè, meglio, cosa vuol dire, cosa è facile qua Altrimenti che cattivi sono se li sconfiggi con un colpo? Cattivi simpatici? Perché ci può essere il cattivo antipatico e il cattivo simpatico Il cattivo che si fa uccidere con due colpi Allora non è più cattivo, Steph Comunque io ho già il mio cavallo Ti sta bene, sì, è perfetto Soprattutto perché lui ti odia e non ti vuole Quindi mi sembra reciproco il vostro sentimento, no? Piano piano mi amerà E quando mi amerà Io combatterò insieme a lui Dai, fai da brava, Sinello Si fa un po' di rumori, un po' chiasoso Ok Best friends forever Ma sei una persona ridicola, ce l'hai fatta davvero Ma che best friends forever C'è lo cifrante Io e l'asinello Io non ho parole Una cosa sola Asinello ignorala È soltanto gelosa, è gelosa Sì, sì, sì Perché tu gli hai dato retta? Guarda come è gelosa Un'asinello libero e felice in questa frateria Invece ti sei messo alla merce di questo sfigato Cioè, perché? Dopo ti porto una carotina, promesso Magari la trovo in queste dimensioni bruttissime Ringrazio che tu non ci devi entrare, caro Allora, partiamo da Granny? Sì Sicura? Sì Ok Ok, inizia Vai Prima gli uomini Ok Tutto a posto Perché non entra? Oh, caff No No, non è per niente Cavolo, Steph Vieni su, vieni su, vieni su Ok Mela, mela, mela Ok Ma sale le scale la maledetta Fai, c'è una zanzara In real life Ah, non capivo E cosa me ne frega, Steph? Non lo so, mi stavo a prepungere Che si fa? Cioè, fortissima Cosa ti ha fatto quando ti ha attaccato? Ma mi ha distrutto No, ma anche debuff mi pare o no? Non lo so Come mi vedrai un attimo? Absorption No, farei quello lì Della mela d'oro Ma per favore Ma puoi smetterle di fare i febri? Non ne ho altri Comunque Hai guardato bene il posto? È inquietante Vedi che è tutto nero Sì Fino al cielo Sì, boh, Steph Non lo so Allora, anche io ma turno Ok Un po' io e un po' tu E siamo sempre meglio di Gonx Spero senta questa citazione Ok, l'ho capita adesso La so Aia Vedi Ah, nausea Nausea Eh, non me l'aveva messo prima Non avevo la nausea prima Cerchi di tornare in fretta Per quello non capivo Ok Eccomi Ok Occhio, occhio Inietreggio, inietreggio Mamma mia Ti hai già steso due volte Non fa È troppo forte Però è lenta Ne devi approfittare che è lenta Occhio Che brutta che li faccia Poi più del solito Sarà che è grande Non muore sta roba Ho notato E io continuo a morire Cioè non è possibile Ok, melettina, melettina Così me la reggo Sì, la nausea la mette una volta ogni tanto Hai ragione Ecco No, perché si gira subito Oh, maledetta Finalmente sei morta Che ciao Ce l'abbiamo fatta, sì Eh sì Nausea, tutto a posto? Stai bene? Sì Io un po' di capogiri Mi dispiace Come si esce da sto posto? Prima che c'è un invito Qualcosa di strano Allora, non è che ci dobbiamo buttare di qui? No, non fa Ok Eh, Ferre sarà questo, no? Trovato Oh, yes Aspetta Era quello di sopra Ok, meno male Lascialo in pace, Steph Smettila di importunare La come una mela No, Ferre Scappala a lui, ti prego Ferre, mangia solo le carote Magari vuole la mela dorata e scappa Non la mangia la mela dorata Solo le carotine Dopo te la porre Spera, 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 spera Spera, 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 spera Ci penso io Tieni Guarda Ma Ti fa anche i versi Perfetto Ora è più felice Andiamo No, non lo so per niente Baldi? Sì Quante me le hai mangiato, scusami? Una Ok, anche io Volevo capire infatti un pochettino No, non ho esagerato Hai fatto bene Allora, è una freccia quella? Sì E quella è Baldi? Sì E io sto qua Ciao, Steph E io qua Non mi muovo Ma sono tutti che in una classe devi stare sempre all'ultimo banco All'ultimo banco Ecco, e specialmente quelli di destra o sinistra Perché sei pure vicino alla finestra In base a come l'altra No, ma soprattutto specialmente se vai sotto Ancora meglio Così quando sta chiamando le persone Non ti vede Pensa che si assente E ti salvi E invece chiamano sempre quelli Tu facevi finta di prendere cose dalla borsa? Ma sempre Sempre? Che tristi che eravamo A che serve poi? Tanto se ha l'elenco nel registro Se ti vuole chiamare Ti chiama a priori Quindi a che serve far finta di essere occupati? Suggestione Cioè, è proprio inutile Consolini rispettete di farlo Cioè, è soltanto una cosa triste Che facevamo anche io e Fere Allora Si è arrabbiato Si calmi Si è arrabbiato Non le è piaciuta questa storia Delle bosse scolastiche Si è messo a girare intorno Aspetta Porca Occhio che se te non c'è fuori Ti spalza Porca miseria Ok Questo è piccolo ma picchio Oggi nella mia giornata Ti ero già steso? Oggi nella mia giornata Io non sono mai morto Sto girando intorno ai banchi Stavo scherzando? Cioè, non mi ha toccato E ho preso danno Aiuto, Steph mi uccide Mangi una mela Mangi una mela Mangi una mela Mangi una mela Come ti ho salvata Non la salverò più Ve lo dico già Cioè, poi ti spalza un po' Io non la salvo più Tu, Jeffordi Non ti sta nel gisci Ma già ti colpisce Strafort Sta già arrivando Giro intorno Riesco a rientrare Perché non riesco a rientrare? Giro intorno Giro intorno Dai, fammi entrare Ok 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 Dai, Steph, sto troppo Aia Metà vita Ma porca miseria No Bisogna farlo girare un po' Sì, però c'è Non tiene niente Anche se lo picchi tu Quello si gira e picchi all'altro Sembra più forte di grani, eh Vero? Perché è più piccolo, capito? Ed è molto veloce E ti sbalza Cioè, questa volta Stava girando intorno al fuoco E mi ha ucciso Non so come È molto arrabbiato È la dimensione di Baldi arrabbiato Sì, ma Non possiamo fare un combattimento Dove schiettiamo 40 volte Siamo proprio persone orribili E almeno uno shield Ce lo potevi dare Comunque, diciamocelo No, almeno un'armatura in diamante Eh, perché qua Infatti No, io avrei avuto lo shield Per parare i colpi di Baldi No, cioè non fa Te li tira da lontanissimo Ma secondo voi Se io mi siedo Nella sua cattedra Mi picchia lo stesso? Magari È un modo per non farsi attaccare Sì, sì, certo Funziona? Non ti attacca? No, ok, no Mi ha pestato Come facciamo? Cioè, qui ci vuole un piano Che piano vuoi avere? Scusami Io la me la doro Ma la sono già mangiata Ma se lui mi picchia Ancora prima che io riesca a toccarlo No, io almeno due schiaffi Gli do ogni morte Oh, porca miseria Sì Davvero? Cavolo Baldi Meno male Meno male Ok Ci è voluta tanta fatica Lo so Vabbè, andiamo qua Penso che mi vengono andare qui Yes Ok Allora Kiki the Buddy è la new entry Quindi io spero che non si voglia Farnotare troppo No, non so E poi teoricamente Kiki the Buddy comunque È tutto allegro Colorato Sei rispetto No, tecnicamente A granni Che è tutto buio È lui che subisce Non noi Eh sì, è vero Magari è arrabbiato Forse è arrabbiato Perché l'hanno torturato troppe volte Certo Vediamo un po' Farno Allora, sei carino Molto coccoloso aggiungerei Quindi sei calmo Che ti succede? A me sembra che in questa dimensione Lui abbia iniziato a giocare con le persone Nello stesso modo in cui Le persone giocavano con lui Vabbè, c'ho ragione Sì, ok Dopo mesi e mesi Però noi Non abbiamo portato nel canale Kiki the Buddy Ci abbiamo giocato solo in privato Quindi non abbiamo, diciamo Non abbiamo contribuito Sono stati gli altri Esatto Quindi vedi in festa gli altri Esatto, esatto Non abbiamo stimolato i consolini A giocare a questo gioco Quindi, per favore E a torturarti Quindi noi i consolini Abbiamo fatto nulla Siamo persone oneste e brave Quindi calmo Ok Allora, io faccio il giro a largo Stef Noi andiamo qua Eccolo qua Eccolo qua Fere mette, tipo Perché sono uscita fuori? Probabilmente hai trovato il punto per uscire No, ero in mezzo alla sta Ah, forse questo Cioè, mette un veleno Vabbè Ui Ti prendo alle spalle Se ti tocca sei fregata Te lo dico Mi ha toccato Mette un veleno fortissimo Dai, sei troppo carino però Non possiamo litigare Diventiamo amici E torturiamo Stef Però, non fa troppo Che sarà una bella idea Non è vero Una bella idea Dai, non mi ascolti No Porca miseria Non tocca a lui il bottone No, sono entrata in quella di Baldi Aiuto Ho sbagliato Beh, tanto non c'è più Almeno lui Fosti entrata in quella di Momos E' stato un bel problema No, no, no Ok Perché lui Che se finisce in quel bottone Ti porta fuori, capito? Non è colpa sua Lo sto pestando, eh Gli hanno dato, glielo hanno dato Allora, secondo me Adesso rientriamo insieme Morto E' morto Regà, le stiamo ammazzate Tutti a fare Sì, esatto Però sono avvelenata Penso di morire Non lo so Vediamo Non mangiarle entrambe Che ci serve l'altra No, no Ma Le hai mangiate entrambe Ma No, ne ho mangiata una Muoviti Andiamo a sfruttare il tuo Il potere almeno, dai Momo Momo Fere, Momo Du Hopla Eccala Salve No, però Eccola L'hai diventata ancora più brutta Da qualche tempo Ogni volta che la vedi Poverino Dici che è più brutta No, allora Dal video delle tue torture Oddio, è vero Te l'ho detto È cambiata Diventa sempre più brutta Evidentemente sono evolute Le skin di Momo Ho capito Che l'hanno fatta molto più Ma hai visto cosa ti mette? No, di tu Cioè Diventa difficilissimo No, la vedi Perché ho spreco una mela d'oro? Sapevo di essere già morto Perché l'ho finita di mangiare? Non lo so Non lo so All'aldilà Andrò Dai, Momo Non ti vedo Non è onesto così Non è onesto Sei sleale Sei sleale, Momo Vai, Ferry Entra? Ci sono Dai, non vedo niente Però non vedo Ok È fatto Morta? Aspetta, no Che succede? Mi hai ucciso Eri Momo Guarda, c'è Momo C'è Momo Dai, Steph Non fai ridere a nessuno Porca Devo continuare La leggenda dei Lucky Block di Momo Ti spaccò la faccia, Steph Una leggenda narra Che Ferry è Momo Quando non mangia dolci Ma chi l'ha detto? I consolini Non è vero Però mi faceva ridere Ferry non mi attaccare Se mi attacchi E hai incolpato i consolini Esatto Di quello che hai appena fatto Se mi attacchi confermi soltanto Ciò che ho detto Non mi interessa Devi morire Guarda il mio sangue Non mi interessa Dai Vabbè, sono uscito Adesso sai che faccio? Che cosa fai? Te lo rubo Che cosa? Dai, Ferry, no No, non ti vuole Ti butta giù Andiamo Andiamo Buttalo giù Buttala giù Dai Io ti ho regalato il fierellino Buttala giù Non ti merita Non lo posso muovere Vai da bravo Mi butta giù Vai da bravo Diciamo che siamo arrivati A un giusto compromesso Hai scritto a me Best friends forever No Lei non lo è Lei è la nostra nemica Ha capito che brutta persona sei Non ti vuole più Mi dispiace La devi buttare giù Allontanati per favore Non provare ad avvicinarti A metterti tra me e lui Ti ripeto Non lo posso comandare Però rimani lì Che stai a fare Stef Hai rotto le scappole Perché ancora la mia foto? Sei inquietante Eppure è tanto Vedete Il sorriso è lo stesso Guarda che te la faccio pagare Ci fermiamo così Per questo video Come sempre Qua sotto Compareranno altri video Iscriviti al canale Campanellina E ci vediamo nel prossimo video Ciao ciao Ciao